Ciao ciao dal canale Elikita. Oggi noi faremo la challenge che si chiama What's in the box? On the water. Che significa? Sì, cosa c'è nella scatola sotto l'acqua. Siamo? Sì. Posso togliere? No, devi tenerlo, non puoi guardare. Sono le mie mutande. Hai già indovinato? Pazzi. Le mie mutande. Vai. Posso togliere? No, devi tenere, devi indovinare col pesce, tieni sul pesce. Se vedi troppo facile. Adesso non lo indovini più. È uno serpente? No. Ma è vivo? È uno squishy? No. Un verme! Somiglia a un verme, sì. Un serpente? Somiglia. Un bruco! Quasi un bruco, sì. Oh. Va bene, dai, hai indovinato. È tipo un bruco millepiedi. Vediamo com'è. Vediamo com'è. Ah, cos'è? Ah, cos'è che si muove? È vivo? Si! Un pesce! Ah, ah, ah! Avrei provato un pesce! Pensavo che era qualcos'altro! Ah! Ah, mi è venuto il zelletico! Blup, blup, blup! Respiro! Cos'è? Non è che sono ancora le mie mutande? No! Un pannolino! Un pannolino? Usato, si! Posso togliere? Si! Ah, non è usato! Guarda quanto pesa! Quanto pesa! Si gonfe! Quanto pesa però! Vediamo cosa c'è dentro! Pensavo fosse il cotone! Anche io! E' come per gatto? Salve! Uno squishy! Uno schifidol! Ecco come fare uno schifidol! No! Che paura! Oh! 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 Attento! Che ti può mordere Nikita quello lì! Prendi due mani, dai! E' buono! Non romperlo! E' buono! E' buono! E' buono! E' buono! Cos'è? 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 Non è che è la dentiera del nonno? Quasi! Cos'è che si è staccato? Ah! Vediamo cos'è! Vediamo se riesco a riconoscerlo! Ah! Capito! Capito! Benissimo! E cos'è? E' uno scheletro! Bravo! Posso toglierlo? Sì! Squishy! Sembra il verbo di prima! Sono alghe! Cosa sono? Sono corde! Somigliano a alghe! Sono corde! Che colore hanno? Sono bianche! Bianche! Buono! E' buono! Che odore hanno! Mi senti tu il rumore? Di acqua! E' qualcosa che mangio! Questa non può farne dai. Questa! Ah! Vosso un giallo. Non lo so come. Questa che ne! Okando e come. Oh no! Questa che finiscono. Questa non è un po' di nuovo. Questa non è un po' di nuovo. Un po' di nuovo. La prima. Grazie a tutti.